Buongiorno, buongiorno con Focus TG. Partiamo da un vero e proprio giallo, ormai la scomparsa del parapendista sopra le colline di Marostica. Sono riprese le ricerche, mi pare che siamo al sesto giorno di ricerca. Andiamo in diretta da Vanessa Banzatto con l'operatore Andrea Benetti. A te Vanessa. Buongiorno a te direttore, alle persone che ci stanno seguendo. Sì, sono ancora in corso le ricerche del parapendista scomparso tra le colline di Marostica a cavallo tra Pradipaldo e Valle San Floriano domenica pomeriggio. Di lui nessuna traccia. Ricordiamo rapidamente, oltre ai vigili del fuoco, all'unità cinofila, all'unità che appunto utilizza i droni, si è alzato in volo anche l'elicottero. L'elicottero ha letteralmente spazzolato tutta la vegetazione per cercare di intercettare almeno la vela bianca e azzurra che dovrebbe ben distinguersi tra la vegetazione. Il soccorso alpino ha proprio controllato in ogni angolo, ci sono calati nei vari canaloni, insomma c'è stata una ricerca fittissima e intensissima, però fino ad oggi ancora nulla, nessuna novità di questa persona. Non si sa tra l'altro se sia un uomo, se sia una donna, non si sa nulla di questo parapendista, questa parapendista, soprattutto non si sa se sia ancora vivo, perché ricorderete anche i vigili del fuoco avevano detto che la vela si era chiusa, non si era aperta la vela di emergenza quando è stato visto dai testimoni che hanno dato subito l'allarme domenica pomeriggio, e quindi anche la velocità di discesa era molto alta e le possibilità che la persona sia ancora viva sono davvero scarse. Noi ci troviamo oggi a Borso del Grappa, dove è attivo il consorzio Vivere il Grappa, consorzio turistico Vivere il Grappa, che si occupa anche e soprattutto forse di volo libero, come il presidente Emanuele Reginato. Cerchiamo di capire, presidente, cosa può essere successo, visto che lei è esperto di volo e di parapendisti ne vede tutti i giorni a centinaia. Cos'è successo? Sicuramente un errore del pilota che l'ha portato a cadere. Cos'è successo dopo non lo sappiamo neanche noi, le ipotesi però sono solamente due: o la persona è stata fortunata ed è caduta illesa, probabilmente uno straniero che non ha sentito le notizie alla radio, TV eccetera, e se n'è andato a casa, o altra ipotesi, quella che sia caduto in un posto talmente nascosto e sia morto lì. Queste sono le due ipotesi. I carabinieri tra l'altro sono venuti anche da voi e vi hanno chiesto se potevate avere idea della persona scomparsa. Sì, difatti noi abbiamo attivato una serie di ricerche sia in loco, avvisando tutte le strutture turistiche locali, dagli alberghi ai bed and breakfast, campeggi eccetera, per avere riscontro. Poi abbiamo avvisato anche tutte le federazioni di volo libero italiane e straniere, in modo che possano raccogliere anche loro dati su eventuali piloti che abbiano avuto questi incidenti o che siano rientrati. Finora però purtroppo non abbiamo avuto nessun riscontro, anche se dai controlli non è emerso nulla purtroppo. Non è emerso nulla, tra l'altro lei dice che serve, è necessaria la massima sicurezza quando si intraprende un'attività del genere, e la massima sicurezza è quella che voi stessi vi premunite di controllare e di accertare quando i piloti decidono di decollare. Allora, premetto che l'attività di volo libero è un'attività ben normata. Si dice volo libero solo perché c'è l'assenza del motore, non perché sia un'attività che è priva di regole. E la cosa numero uno: per poter volare serve fare un brevetto e serve un'assicurazione. Questo brevetto deve essere tra l'altro rinnovato ogni 2 anni. Non ci si improvvisa piloti di volo libero? Non ci si improvvisa piloti di volo libero, e l'attrezzatura è un'attrezzatura normata, omologata, e non esistono attrezzature non normate, non certo. Ci sono produttori di vele non regolari. In più, nel nostro caso, ogni volta che un pilota si reca a bordo per volare, abbiamo reso l'obbligo della fly card, che ha due obiettivi. Uno, quello è un biglietto a pagamento che ci permette di sostenere le strutture, però quello che chiediamo noi è appunto la regolarità dei documenti per poter volare. In più forniamo sempre al pilota una specie di regolamento su cui come si deve comportare
anche in caso di inconveniente /incidente, e raccomandiamo che venga segnalato anche in caso di incidente senza che la persona sia ferita, che ci venga segnalato allo scopo di non procurare falsi allarmi. Aggiungo poi che collaboriamo strettamente con il SUEM 118 ogni volta che succede un inconveniente, proprio per agevolare sia il soccorso sia quando non serve il soccorso. Incidenti del genere a lei sono mai capitati? Nel senso, è mai stato coinvolto in un incidente del genere da piloti che appunto si iscrivevano al suo consorzio? Sì, è successo di essere stato coinvolto, fortunatamente però siamo sempre riusciti in tempi brevi o meno brevi a recuperare o segnalare la presenza della persona. Così tanto tempo non è mai successo? Così tanto tempo è la prima volta, sinceramente, non è mai successo. Tra l'altro qui accanto c'è proprio un'area di atterraggio e stiamo vedendo, ce ne sono tantissimi in cielo oggi, nonostante ci siano nuvole, però sono tantissimi piloti in cielo, tanti sono in fase di atterraggio, quindi sembra tutto molto semplice, molto tranquillo e molto sicuro. In realtà dietro a monte c'è un controllo molto approfondito. Sì, intanto per poter volare, lo ripeto, bisogna seguire un corso che è abbastanza impegnativo, sia da un punto di vista teorico che pratico, della durata di qualche mese. Non è che in un giorno si possa volare. Seconda cosa, vengono fatti anche corsi di perfezionamento di tecniche, certo, di cadute in caso di incidente sul lago, eccetera. Poi chiaramente viene visto come uno sport estremo. Io dico chiaramente non è come andare via a piedi, però se noi guardiamo una statistica tra parapendio, moto e auto, il parapendio si colloca a metà strada tra i due, per cui nel nostro caso Borso circa 120.000 voli all'anno, sono 40 inconvenienti /incidenti. Se guardiamo in percentuale è abbastanza bassa. Abbastanza bassi, insomma davvero come sempre massima sicurezza, come sempre regolamentazione e controlli altissimi e di altissimo livello. C'è da capire adesso veramente cosa possa essere successo a Marostica domenica pomeriggio, e soprattutto si spera davvero che la persona possa essere ritrovata. Le ricerche, dicevano i vigili del fuoco di Vicenza, continueranno sicuramente anche nella giornata di domani. Da capire adesso anche dalla prefettura cosa si deciderà, ecco, se continuare o meno le ricerche del parapendista scomparso, che a oggi è ancora un giallo. Da Borso del Grappa, direttore, tutto, ti ricevo la linea. Grazie a Vanessa Banzatto e Andrea Benetti per la parte tecnica. Vediamo i titoli del Corriere del Veneto, diretto da Alessandro Russello. A Vicenza, sentenza storica del tribunale, operaio morto per aver respirato inquinanti PFAS, era dipendente della Miteni. Le zone rosse si allargano nelle città e dividono cittadini e politica, e poi utili, inutili o dannose, i sindaci equilibristi tra le paure dei residenti e il pressing dei partiti. Questa sempre di zona rossa stiamo parlando. A Padova, quartiere Arcella, anni per smontare i pregiudizi, così buttano via tutto. Ed è una vicenda abbastanza paradossale quella dello scontro sulle zone rosse, perché da un lato i commercianti chiedono la sicurezza, dall'altro hanno paura che la loro attività nelle zone rosse o nelle zone adiacenti alle zone rosse sia in qualche modo compromessa. Adesso andiamo in diretta a Venezia, davanti al Tribunale in Piazzale Roma, perché oggi l'ex assessore Renato Boraso è dal giudice per concordare un patteggiamento. Andiamo da Ilaria Marchiori. A te, Ilaria. Sì, buongiorno direttore, buongiorno ai nostri telespettatori. Questa era la giornata in cui si attendeva di capire se la giudice per le udienze preliminari avrebbe concesso o meno un rinvio proprio per quanto riguarda i patteggiamenti chiesti dall'ex assessore Renato Boraso e dagli imprenditori Ormenese e Brichese, e così ha deciso di fare. Dunque la prossima udienza sarà il prossimo 11 luglio, tra qualche mese. Ricordiamo che questo
questo proprio per permettere all'ex assessore di trovare la cifra appunto che è richiesta per ottenere il patteggiamento di 400.000 euro concordati. Ricordo che nei patteggiamenti per quanto riguarda Boraso si parla di 3 anni e 10 mesi concordati dal suo avvocato Umberto Pauro con i PM Terzo e Baccaglini per quanto riguarda le 12 accuse di corruzione, mentre restano fuori il caso Pili e Palazzo Poerio, oltre alle accuse di turbativa d'asta. Per quanto riguarda invece l'imprenditore brichese 3 anni e 10 mesi, mentre Ormenese 2 anni e 8 mesi. Questo dunque quanto emerso, nessuno dei 3 era presente in aula, ma c'erano solamente i loro legali. Ricordiamo che l'ex assessore Renato Boraso è agli arresti domiciliari. Dunque la prossima udienza sarà il prossimo 11 luglio. Qui da Venezia è tutto, restituisco la linea allo studio. Grazie Ilaria Marchiori, a Sandro Ponchio, il nostro operatore. Passiamo alla serie di incidenti stradali purtroppo interminabile. C'è il lutto della Riviera del Brenta per la scomparsa di Matteo Marcato, un giovane padre di 34 anni, originario di Spinea, residente ad Oriago, che è morto nel tragico schianto sulla strada provinciale tra Porte Grandi e Caposile. A bordo dell'auto c'erano anche la compagna e il loro figlioletto di pochi mesi, entrambi salvi e portati all'ospedale di Mestre. I carabinieri stanno ancora indagando sulla dinamica dell'incidente. Stavano con ogni probabilità tornando da una gita al mare, ma quella che doveva essere una giornata felice si è trasformata in tragedia sulla strada provinciale 43 tra Caposile e Porte Grandi per una giovane famiglia a bordo di una Golf grigia che per motivi ancora da chiarire si è scontrata con un camion adibito ai servizi postali. L'auto stava procedendo in direzione Venezia, il camion verso Jesolo, devastante l'impatto con la Golf che si è girata su se stessa. Non c'è stato nulla da fare per l'uomo alla guida dell'auto, Matteo Marcato, 34 anni, residente a Oriago di Mira, di professione cuoco. Inutili tentativi di rianimazione degli operatori del SUEM 118, intervenuti anche con l'elisoccorso. Ferita ma cosciente la compagna, 35 anni, di origini polacche, a lato passeggero, quasi indenne il bimbo della coppia, 7 mesi appena, regolarmente assicurato al proprio seggiolino. Ha trascorso la notte in osservazione ed è stato sottoposto a tutti gli esami pediatrici del caso. Madre e figlio sono stati portati entrambi all'ospedale All'Angelo. Sul posto i vigili del fuoco dalla centrale di Mestre e dal distaccamento di San Donà di Piave e la polizia locale di Quarto d'Altino che si è occupata di deviare il traffico. I rilievi sono stati invece affidati ai carabinieri che per l'intero pomeriggio hanno tentato di ricostruire la dinamica della tragedia. Con loro, dopo essere stato medicato, anche il conducente del camion. Così racconta ai nostri microfoni. Stavo andando a Jesolo a finire il servizio e di colpo questa macchina ha perso il controllo, non mi sono neanche reso conto perché proprio è stato un attimo, me la sono trovata addosso, non neanche fatto in tempo a frenare, forse avrò toccato il freno ma non ho diminuito la velocità sicuramente. L'auto stava procedendo in direzione Venezia, sì, Quarto d'Altino. Quindi un frontale sostanzialmente. Sì. Poi c'è stato il testacoda, l'auto si è... No, io non l'ho neanche, io ho visto solo la macchina davanti e mi si è rotto tutta la portiera, i vetri addosso e ho cercato di tenere il camion in careggiata e basta. Quando sono sceso ho visto che c'era la macchina girata là. Io non so dopo che traiettoria ha fatto dopo l'impatto, non l'ho più vista io proprio. Chi è che ha lanciato l'allarme? L'ha lanciato lei e ha trovato la... No, credo i signori che erano, perché quando io non sono riuscito a scendere subito perché la portiera non si apriva. Quando l'ho forzata un po' ho visto che c'era già gente intorno alla macchina, tutti i passanti che si sono fermati, anzi sì, non si può dire niente, hanno chiamato subito loro e dopo mi hanno detto subito che non mi sono neanche avvicinato al signore. Il frontale, poco prima delle 16, ci sono volute circa 3 ore per procedere con le operazioni di soccorso, il recupero della salma e la rimozione dei mezzi.
terra le tracce di un impatto devastante su una strada, quella delle Colonie, tra Porte Grandi e Caposile, già segnata da tante croci e da troppi lutti. Servizio del nostro inviato Christian Arboit, un grave incidente stradale avvenuto in via Campolongo a 2 Carrare lungo la strada Battaglia. Un motociclista di 71 anni è rimasto ferito gravemente. Sul posto la polizia locale, secondo quanto è stato ricostruito, il Centauro si è schiantato contro l'auto di una donna che si era fermata e stava svoltando mentre un camion la stava lasciando passare. Il motociclista, che proveniva dalla stessa direzione, non avrebbe fatto in tempo a frenare ed è finito contro la vettura. I soccorsi arrivati sul posto hanno intubato l'uomo, che è stato trasferito in ospedale a Padova. Le sue condizioni sono molto serie, la prognosi è riservata. Adesso andiamo da Lucio Zanato, perché un audio proverebbe che la rissa di Castelfranco non sarebbe stata una rissa così spontanea, ma sarebbe stato un agguato, così almeno dicono i difensori dei 2 marocchini accusati di avere aggredito il gruppo di ragazzi che poi ha portato alla morte di uno di loro. Andiamo da Lucio Zanato in diretta. A te, Lucio. Buongiorno direttore, buongiorno ai telespettatori di Rete Veneta. Sì, oggi è stato depositato qui in procura a Treviso un audio, un WhatsApp audio che indicherebbe come diciamo ci fosse una sorta di premeditazione per un regolamento di conti all'esterno della discoteca Playa Beach a Castelfranco. Ricordiamo quella che inizialmente sembrava una rissa, insomma, e che adesso proprio con quest'audio non solo gli inquirenti cercheranno di stabilire proprio le cause esatte di quello che poi è stato alla fine un omicidio accaduto il 4 maggio in via Pagnana. Ricordiamolo velocemente, un gruppo di giovani ha a che dire con un altro gruppo di giovani, con 2 marocchini in particolare all'interno della discoteca. A quel punto i buttafuori fanno uscire il gruppo di giovani, tra cui c'è anche un giovane italo-rumeno, e lì a quel punto pare che questo gruppo all'esterno abbia atteso i due di seconda generazione appunto nordafricani. A quel punto sarebbero spuntati, sarebbe stata una colluttazione, sarebbero spostato uno o più coltelli, e pare che ne siano emersi ancora, e alla fine ad avere la peggio è stato un giovane, Lorenzo Cristea, un 20enne di Trebaseleghe. Tutto questo, per questo ci sono in questo momento 2 giovani in carcere, ovvero Badr Rouhani di 19 anni e Taha Benani di 22, e quest'ultimo sostanzialmente oggi ha avuto il suo difensore, ovvero Fabio Targa, che ha depositato quest'audio, un audio che sarebbe una comunicazione tra un PR e un altro PR, in cui lui afferma che questo giovane sostanzialmente, cioè Lorenzo, lo stava avvisando che sarebbe accaduto qualcosa all'esterno della discoteca proprio pochi minuti prima che questo accadesse. Allora direi sentiamo un'intervista che ho registrato qualche minuto fa proprio con l'avvocato Fabio Targa, e poi linea a te, direttore. Noi oggi con la collega Paola Miotti abbiamo depositato una traccia sonora, un messaggio audio WhatsApp pervenutoci che dà conto di una richiesta che il ragazzo purtroppo deceduto ha effettuato prima che capitassero questi fatti, non molto prima, di intervento di un'altra persona, in sostanza di una richiesta di intervento preparatorio a quello che poi è capitato. Ecco, lei dice non è stata una rissa. No, con tutto l'equilibrio e la cautela che sono necessari in questo momento, siamo proprio agli inizi delle indagini. Possiamo però dire che quello che ci appare è qualcosa di diverso della rissa. Ci sembra più in realtà un'attività punitiva posta in essere nei riguardi dei 2 ragazzi marocchini. Ecco, i 2 ragazzi che hanno atteso oltre 20 minuti prima di uscire. Sì, questo è quello che il mio assistito mi ha convintamente detto, e
dice di essere appunto con il proprio amico, di essere stato nel locale per oltre 20 minuti temendo quello che poi purtroppo è accaduto. Altra cosa invece, il suo assistito ha perso gli occhiali. Sì, è un dato che sarà significativo e rileverà anche ai fini di come sono andate le cose all'esterno. Taha perde gli occhiali a seguito di un colpo ricevuto al volto e persi gli occhiali intuisce soltanto delle sagome, delle ombre. C'è oscurità, lui ha una miopia piuttosto marcata e a quel punto lì si è visto circondato da parecchie persone, quindi ha perso il controllo della situazione. Ecco, è caduto. Grazie al nostro inviato Lucio Zanatto. E ieri dolore a Loreggia, dove si sono svolti i funerali di Lorenzo Cristea, il 20enne ucciso a coltellate davanti a quella discoteca. Tantissimi gli amici accanto alla mamma e al papà di Lorenzo che lo hanno salutato con un commosso lancio di palloncini bianchi. È il silenzio interrotto dalle lacrime a salutare l'arrivo della bara di Lorenzo Cristea nella chiesa ortodossa di Loreggia. Il tempo si ferma. Oltre 1000 persone, tantissimi giovani sono lì per lui. A Loreggia arrivano il papà e la mamma di Lorenzo, una veletta nera sul capo, gli occhi gonfi di lacrime. Su rombanti bolidi giungono gli amici più stretti, anche Alessandro Bortolami, ferito durante la rissa fatale per Lorenzo e appena dimesso dall'ospedale. Tanti hanno candele in mano, accese in ricordo del giovane. Alcuni portano fiori. Sono i sacerdoti di Loreggia, Villanova, Castelfranco Veneto e Noale a celebrare il funerale. Ai canti si alternano le preghiere. Al termine del rito il saluto del celebrante che invita i giovani a fare uscire solo il loro amore e a fermare ogni violenza. La cugina ricorda il Lorenzo Solare e, pensando al 4 maggio, prega: mi auguro che quello che è accaduto quella notte non accada mai più. Ultimo a salutare Lorenzo, uno degli amici. Sempre pronto a sdrammatizzare, a prenderci in giro, a farsi ridere anche quando non avevamo voglia. Nessuno parla dell'indagine, solo lacrime e dolore nella chiesa ortodossa, dove in tanti si stringono alla famiglia, amici, parenti, con loro le sindache di Loreggia e Trebaseleghe e la vice sindaca di Castelfranco Veneto con il consigliere regionale Sandonà. Sul sagrato, commosso il saluto affidato a frasi come questa: sei sempre nel nostro cuore, scritte con i pennarelli neri su palloncini bianchi che vengono lanciati in cielo. È il rombo dei motori con i poster dei momenti felici vissuti con l'amico a salutare Lorenzo Cristea. Il suo corpo riposerà nel cimitero di Borgoricco. Servizio di Chiara Gaiani, oggi in regia Tony Esposito e Italo Morao. Adesso andiamo in diretta a Padova da Valentina Visentin perché è scoppiata la polemica sulle zone rosse. A te Valentina. Sì, buongiorno direttore. Ovviamente l'istituzione della nuova zona rossa nel quartiere dell'Arcella questa volta non solo ha scatenato la polemica politica, ma ci sono anche gli stessi commercianti e molti residenti dell'Arcella che si oppongono a questo provvedimento, più che altro per l'etichetta che viene data al quartiere. Il quartiere, tra le altre cose, tra i più popolosi della città. Ieri c'è stato un incontro tra l'assessore al commercio Antonio Bressa e molti commercianti qui di Viale Arcella, che diciamo che è il cuore vivo, pulsante del quartiere. Qui con me c'è Giuliano, che è uno dei commercianti che ieri ha incontrato l'assessore Bressa e come commerciante ha istituito anche una raccolta firme, una lettera, una petizione che volete mandare al Presidente della Repubblica Mattarella. Cosa non vi convince della zona rossa, questa etichetta soprattutto? Beh, sicuramente il fatto che negli ultimi anni tutti i commercianti e i cittadini dell'Arcella hanno contribuito a rendere questo quartiere un quartiere più vivo attraverso varie iniziative. Sicuramente il fatto di essere etichettati come zona rossa va contro quelli che sono i nostri principi. Abbiamo deciso di scrivere al Presidente proprio per parlare da cittadini a cittadini, lasciando un po' al di fuori la politica. E secondo noi l'Arcella è un quartiere formato da 40
4.000 persone più o meno, di varie etnie, più o meno sono 200. Siamo un esempio in realtà di integrazione tra i popoli. Ovviamente ci sono delle criticità, noi siamo completamente favorevoli, completamente in linea con le forze dell'ordine, anzi in questi anni hanno sempre fatto di tutto e hanno sempre fatto un ottimo lavoro di sorveglianza del quartiere. È ovvio che ci sono delle criticità come ci sono dappertutto. Ecco, il messaggio che voi volete lanciare è che ben vengano i controlli, cioè voi non siete contro i controlli delle forze dell'ordine, ma contro, diciamo, lo stigma, l'etichetta di zona rossa che potrebbe portare ad una svalutazione del quartiere. Sì, lasciando stare le svalutazioni, perché è una cosa appunto economica che comunque conta, è proprio un concetto di dire no all'etichetta, no a queste prese di posizione per altri fini, diciamo non di sicuro a favore dei cittadini, diciamo di sì a maggiori controlli e maggior collaborazione con le forze dell'ordine, ma non riteniamo opportuno essere etichettati come zona pericolosa, perché zona rossa significa zona pericolosa. Grazie mille a Giuliano. Noi ieri abbiamo raccolto altre voci di altri commercianti che hanno incontrato appunto l'assessore Bressa e vi restituisco la linea allo studio. Il messaggio zona rossa viene direttamente collegato al messaggio di zona pericolosa e allontana le persone, ed è quello che non vogliamo, perché la verità sta che questa zona non è pericolosa. I commercianti dell'Arcella a Padova esprimono i loro dubbi sulla cosiddetta zona rossa. Da lunedì 19 maggio fino al 15 settembre verrà istituita in un'ampia parte del quartiere. Una decisione presa dalla prefettura che sta dividendo però le opinioni dei padovani. Un gruppo di commercianti del quartiere ha chiesto un incontro informale con l'assessore comunale al commercio per chiedere interventi. Come quartiere siamo già segnati e questa cosa qui non serviva, perché le forze dell'ordine sono già capillari nei loro controlli quotidiani. Eventualmente, se volevano intensificare i controlli in certe zone avrebbero potuto farlo, ma qui non c'è necessità di zona rossa. L'incontro di oggi anticipa quello che si terrà a Palazzo Moroni con il sindaco e le associazioni di categoria per parlare anche di questo tema. Abbiamo concordato con loro di mettere in campo alcune iniziative già nelle prossime settimane, delle feste anche di piazza per rendere protagoniste le attività commerciali dell'Arcella e invitare quindi tutte le persone a venire a sostenerle. Quello che temono i commercianti è che l'area a nord di Padova venga stigmatizzata. Mi trovo molto bene con il quartiere, con tutti i clienti che vengono in farmacia da me. Noi siamo... Pericolosa la zona, secondo me? No, pericolosa assolutamente no. Nel lavorare quotidianamente ormai da decenni in questo quartiere abbiamo scoperto e appurato quanto sia migliorato questo quartiere, per cui la notizia di questa emergenza, di quest'area addirittura identificata come rossa, ci sembra veramente una qualifica ingenerosa che non corrisponde alla realtà dei fatti. I controlli sono necessari e ben voluti, dicono i commercianti. Questo dispositivo lo consideriamo molto forte, molto drastico. Le zone critiche sono ben note, non sono molte. Credo basterebbe rinforzare i controlli in queste zone e il grosso del problema sarebbe risolto. Io da 52 anni ho 52 anni che vivo qui e sinceramente ora vedo che la situazione è migliorata, e se c'è da dire che la situazione è migliorata lo dico ad alta voce, indipendentemente dal partito politico. Grazie ai nostri colleghi Valentina Visentin, Francesco Rattai, l'operatore Federico Cibotto. E a parte la zona rossa, i controlli degli uomini della questura si sono già intensificati a Padova nel quartiere dell'Arcella. Vediamo. La zona rossa non è ancora scattata, ma i controlli degli uomini della questura di Padova si sono già intensificati. Pattugliamento in zona Arcella e zona Sarpi. Qui, davanti alle mura cittadine, i poliziotti hanno trovato un bivacco abusivo con tanto di cucina e tende. 6 i giacigli scovati dagli uomini della questura, che alle prime ore dell'alba hanno trovato 2 cittadini stranieri regolari sul territorio nazionale che dormivano. Le tende improvvisate ora verranno sgomberate e rimosse in sinergia con la polizia locale, intervenuta anche lei sul posto.
Ulteriori controlli in tutta l'area centrale dell'Arcella, dall'Ansa Borgomagno a San Bellino, utilizzando anche i cani antidroga, come nelle vicinanze di Galleria San Carlo, dove, come vi abbiamo raccontato negli scorsi giorni, sono molte le segnalazioni di degrado da parte dei residenti. E sotto shock la ciclista quarantenne che ieri a Punzano Veneto è stata aggredita mentre percorreva via Schiavonesca da 2 uomini in scooter, è stata scippata e picchiata selvaggiamente. Vediamo insomma, il nostro servizio. Ho scombussolata. Sì, ho dei momenti dove si mi prende un po' tanto. Aggredita e picchiata selvaggiamente da 2 scippatori, è ancora molto scossa la donna di 40 anni, vittima della brutale rapina in via Schiavonesca a Ponzano. La signora è in bici e percorre la strada da Barruchella verso la scuola Gastaldo. La scena immortalata dalle telecamere di videosorveglianza delle abitazioni della zona. Pochi istanti dopo si vede uno scooter grigio scuro con in sella 2 uomini. Entrambi indossano tute nere e casco integrale grigio. Hanno appena incrociato la donna e l'hanno individuata come vittima perché invertono il senso di marcia nello slargo d'accesso ad una casa, ma prima di partire si fermano, uno scende e alza la targa. Pochi secondi dopo tentano di scippare dal cestino della bici il marsupio della signora, ma lei reagisce e trattiene il borsello, come ci racconta al telefono il compagno della donna. Lei ha afferrato il marsupio, in quell'istante si vede che il secondo erano in 2 sullo scooter. Non si vede che non se l'aspettava, è caduto indietro. Poi, che lei non lasciava il marsupio, l'ha dato pugni e calci. Pugni e calci sferrati senza pietà alla testa, al corpo. La donna terrorizzata urla chiedendo aiuto. Ad udire le grida un'anziana residente proprio davanti al luogo dell'aggressione. Questa signora chiamava aiuto, aiuto, aiutatemi. Nel frattempo che io sono arrivata qui al cancello è arrivata una macchina, una signora, e si è fermata. E così a me ha ricorso tutto, dare un fiato d'acqua e tutto quanto, per lavarle giù le mani, che è piena di sangue dappertutto, perché non so se sia stato dal naso o dal zigomo che io avevo rotto, perché ha dato botte in testa. Subito sono stati chiamati i sanitari del 118 e di carabinieri che ora conducono le indagini sull'episodio. Dopo il pestaggio e la rapina, i 2 malviventi sono scappati a tutta velocità sullo scooter. Arrivati all'incrocio della scuola, sono stati notati da un testimone che ha sentito urlare "va di là" e li ha visti sfrecciare verso il baston. Gli inquirenti stanno passando al setaccio le immagini della videosorveglianza ed indagano anche su un altro scippo con analoghe modalità verificatosi circa un'ora prima a Montebelluna, dove un uomo è stato rapinato del marsupio, non si sa se dagli stessi malviventi. Servizio di Marta Marangon, sentiamo la rabbia del sindaco Baseggio e poi la collaborazione di tutta la cittadinanza che mette a disposizione i video delle videocamere private. Vediamo. E si sono fermati un attimo nella mia entrata, proprio davanti al mio cancello, come si vede dalle telecamere, e dopodiché hanno proseguito per la via Schiavonesca verso Scuole Campagna. Solo stamattina, quando i carabinieri le hanno suonato il campanello, la signora Lorenzina ha scoperto che le telecamere della sua abitazione avevano ripreso i 2 rapinatori poco prima del colpo, ma è l'intero paese sconvolto dall'accaduto che si sta mobilitando già da ieri sera, quando il sindaco di Ponzano, con un post durissimo, ha informato la cittadinanza della brutale aggressione alla quarantenne in via Schiavonesca. E io ieri sera ho postato in maniera anche forte un avviso alla cittadinanza, perché poi sono stato chiamato anche durante la notte da persone che volevano sapere all'incirca l'ora per poter vedere tutti i video anche privati di telecamere, per poter dare un aiuto, perché queste persone vanno prese e mi auguro che poi la giustizia faccia il suo corso. Nel mio post sono stato abbastanza duro, perché io credo che persone così meritino di prendere ciò che hanno dato, ma magari anche in maggiore dimensione, perché io credo che non è corretto che alla violenza si risponda con la violenza, ma non è possibile prendersela con delle persone inermi. Sconcerto per tanta violenza e cresce la paura tra i cittadini. Alla trattoria Al Baston, dove ieri sera il compagno della vittima si è recato per chiedere se qualcuno avesse visto o ripreso gli aggressori, non si parla d'altro tra gli avventori e monta la rabbia. All'inizio sono rimasti sconcertati, perché non se l'aspettavano, cioè a scuole di campagna è impossibile,
Eppure, e quindi hanno fatto un po' di solidarietà al marito della signora, nel senso che se avesse bisogno di qualsiasi cosa di farlo presente, che sarebbero stati in grado di aiutare per quanto possibile, però più di questo c'è un po' di rabbia, ecco, quella sì. E probabilmente se qualcuno poi parte, prima o poi succederà. Ne abbiamo parlato ieri sera a Focus, tra gli ospiti anche l'assessore ai lavori pubblici del Comune di Venezia, Francesca Zaccariotto. Sentiamo cosa ha detto. Ormai ci siamo riempiti di telecamere dappertutto, questo sotto un certo punto di vista è una garanzia ed è un deterrente, però se dopo la garanzia non l'abbiamo rispetto una volta individuate le persone a quello che succede, si crea quella situazione che è disarmante per i cittadini, è disarmante per le forze dell'ordine, quindi io ritengo che oggi in una scala di priorità il tema, abbiamo parlato di lavoro, abbiamo parlato di casa, ma il tema della sicurezza sicuramente occupa il primo posto e ci rendiamo sempre più conto che mentre prima la sicurezza era il tema prioritario delle grandi città, ecco, quindi insomma, mi sento direttamente coinvolta facendo l'amministratore nella città di Mestre e di Venezia, basta vedere come si sta descrivendo in questo periodo la città di Mestre, che poi voglio dire è una città che vive gli stessi problemi che vive una Milano, che vive Torino, che vive Firenze, quindi è un tema che è generalizzato in tutta Italia. Io penso che la certezza della pena sia l'elemento fondamentale. E dopo purtroppo abbiamo l'altra questione che non capiamo più come dobbiamo reagire da cittadino, nel senso che anche i fatti accaduti di chi ha cercato di difendersi direttamente o con armi o con il proprio corpo, si è trovato a dover rispondere in prima persona in maniera anche molto, molto pesante. E come per altre situazioni uno dice: ma come devi reagire? La signora distinto ha reagito trattenendo il borsello, tu ormai ti trovi che se succedono atti di violenza insegni a tuo figlio a scappare via perché hai il terrore che venga coinvolto e che ci rimetta le penne. Se ti scippano ti dicono lascia là la borsa e scappa via perché se resisti vedi la signora. Ecco, quindi è veramente una situazione che stravolge l'individuo in prima persona. Allora, questa era l'assessore Zaccariotto ieri sera a Focus. Violenza anche a Vicenza, l'ultima aggressione in ordine di tempo è stata ad un corriere che è rimasto ferito dopo essere stato aggredito e derubato da un gruppo di giovanissimi. Sono scattati anche i Daspo Willy. Vediamo. Dopo le 6 denunce a piede libero per altrettanti giovani per furto, ricettazione e lesioni, per 2 di loro minori ritenuti tra i protagonisti dell'aggressione avvenuta in piazzale De Gasperi l'altro pomeriggio, scattano anche i Daspo. Per un anno avranno il divieto di accesso a tutti gli esercizi pubblici del centro storico, Viale Roma, Viale Milano, Viale Venezia, Corso Santi Felice Fortunato. Provvedimento emesso dal questore a seguito dell'episodio di violenza in cui un corriere è stato soccorso, trovato a terra dal personale della polizia locale, che immediatamente si è messo sulle tracce dei responsabili, anche grazie alle testimonianze dei presenti, individuando i 2 in corso Fogazzaro. Secondo le ricostruzioni, uno dei 2 avrebbe subito dichiarato di essere stato presente all'aggressione e avrebbe consegnato carta d'identità e bancomat dell'uomo. Successivamente i 2 giovani avrebbero anche consegnato altri oggetti rubati da altre attività commerciali. Intanto sono in corso ulteriori accertamenti per definire l'esatta dinamica immortalata dalle immagini di videosorveglianza. In città si alza il livello d'attenzione, pronte attività mirate per la sicurezza del centro storico, e tra i cittadini e i commercianti alleggia la preoccupazione per il crescente fenomeno dei maranza. Sì, ci sono tanti cosiddetti maranza, che è un termine inventato ultimamente, in modo particolare negli ultimi mesi. Sono aumentati. E il problema è che creano disagio, degrado, e dopo c'è questa forma di impunità che non fa altro che aumentare queste situazioni.
In modo particolare è successo qualche caso nel supermercato qui di fianco a noi, che sono verificati degli assembramenti con diciamo che sono andati anche un po' a infastidire i clienti, gente che entra ed esce al supermercato. Siamo arrivati ad avere anche paura a lasciare i nostri figli, o per chi ha figli che vanno alle medie superiori, a lasciarli da soli, proprio con il rischio che le band, anche minorenni, arrivino a fare aggressioni del genere. Hanno bisogno comunque sia di essere seguiti questi ragazzi, perché oramai sta diventando all'ordine del giorno tutti questi fattori qua e non va bene. Ci vuole un po' di più di polizia, di quartieri, come una volta c'era almeno onestamente la polizia di quartiere. La figura era importante, ecco, tutto lì. Ci vuole un po' più di presenza, sì. E il prefetto di Vicenza, Filippo Romano, invita i commercianti a dotarsi di telecamere. Vediamo. Forse pochi sanno, pochi si rendono conto, specialmente chi combina queste cose, che il territorio comunale è praticamente interamente coperto da videosorveglianza, non solo quella pubblica si integra con quella privata. La ricostruzione dei fatti relativi all'aggressione consumata in Piazzale De Gasperi è stata infatti maggiormente definita anche grazie all'ausilio dei video delle telecamere di videosorveglianza pubblica e degli esercizi della zona che hanno immortalato l'episodio di violenza. Commercianti che lamentano incursioni e atti di bullismo sempre più frequenti negli ultimi tempi in zona. Da qui l'invito del prefetto, a margine di un vertice sulla sicurezza del centro storico, ai commercianti di dotarsi di telecamere di videosorveglianza, negozi invitati a collaborare alla sicurezza collettiva, insomma, poiché fungono da presidio per la collettività. La Confcommercio da tempo ha previsto degli aiuti economici importanti per i commercianti che si vogliono dotare di videosorveglianza. Mi duole sentire che molti di questi sono rimasti non assegnati per mancanza di domande. Io invito i commercianti a dotarsi di videosorveglianza, soprattutto quando abbiano a dolersi di questo tipo di eventi, perché la sicurezza la facciamo in due, la fanno le forze di polizia, la fa anche la collettività. Il primo presidio di sicurezza è la vetrina accesa nelle strade, l'insicurezza nasce anche dalla desertificazione commerciale. Servizio di Luisa Bertini, e su questa violenza dilagante ieri sera a Focus abbiamo sentito lo psicoterapeuta Michele Canil. Sentiamo. Purtroppo sì, direttore. Intanto sono contento di aver sentito queste parole, perché dobbiamo sensibilizzare di più ovviamente tutta la politica, ma anche la gestione di questa società così complicata. Homo homini lupus, no? Citando Plauto, però qua teniamo anche conto di un aspetto. Intanto sì, gli studi si riempiono sempre di più, sempre di situazioni con una gravità maggiore. Tra l'altro, rispetto a queste situazioni di aggressione, ci troviamo sempre di più a trattare situazioni traumatiche o post-traumatiche di persone che hanno subito aggressioni, anche molti giovani, perché poi nella fascia dell'adolescenza ce ne sono molti, e stiamo attenti a un fattore, cioè c'è tutta una realtà sommersa di situazioni che non vengono denunciate, non arrivano alle forze dell'ordine, e quindi questo rischia di essere un tappeto sotto il tappeto, che però ha uno spessore che comincia a diventare un po' preoccupante. E purtroppo questi numeri li riceviamo solamente noi negli studi, nei reparti, negli ambulatori, e bisognerebbe tener conto anche di questa statistica invisibile. Ecco, voglio dire una cosa, dobbiamo tener conto, come dicevo prima, che moltissimi statisticamente di questi crimini che vengono effettuati sono ragazzi, sono adulti, sono anche mariti, sul discorso della violenza, sotto l'effetto o di sostanze o di alcol. Questo non sempre lo leggiamo nei giornali, perché ovviamente è un approfondimento che poi si fa da un punto di vista sanitario, ma la diffusione delle sostanze purtroppo slatentizza quella parte di lupo dell'uomo, diciamolo così, in termini più semplici. Allora, questo era il dottor Michele Canil ieri sera a Focus. Vediamo il cannibale delle auto, il cannibale delle auto che rubava parti di vetture di lusso per rivendere. È stato arrestato a Padova, è un pilota di supercar lituano.
Le auto potenti e di lusso le conosceva bene, per mestiere era abituato a guidarle, ma si era specializzato anche in furti di pezzi di vetture pregiate per poi rivenderle. Un 39enne lituano, pilota di supercar, è stato arrestato dalla squadra mobile di Padova. L'uomo era giunto da pochi giorni in Italia, lo scorso 6 maggio, con la madre, 64enne, che aveva un precedente per furto commesso 10 anni fa. I due avevano affittato una villetta a Cittadella, si dovevano fermare fino al 16 maggio, il tempo di compiere le razzie. In pochi giorni però nella zona tra Padova e Venezia erano aumentate le denunce di furti di pezzi di auto di lusso, Audi, Mercedes, BMW, depredate di notte di paraurti, volanti e componenti elettronici. Sono scattate subito le indagini e grazie alle telecamere di videosorveglianza la polizia ha individuato un'auto con targhe clonate e contraffatte che girava per la provincia in corrispondenza dei furti. Da qui sono risaliti al 39enne e alla villetta di Cittadella dove è avvenuto il blitz. Il 39enne, cannibalizzatore di auto, aveva nascosto nel cortile dell'abitazione tutta l'area furtiva, già stipata dentro un furgone con targa danese pronta per essere rivenduta all'estero, un bottino di circa 200.000 euro. Denunciata anche la madre del 64enne, l'auto dell'uomo è stata trovata anche priva di sedili posteriori per poter caricare velocemente l'area furtiva e all'interno alcune cassette di attrezzatura professionale specifica per esperti in manutenzione di auto di marche di valore. Nel corso dell'operazione sono stati recuperati 14 paraurti completi di accessori, un centinaio di altri componenti, volanti, fanali, sensori elettronici. I pezzi sono stati rubati da auto in sosta in una via di Mestrino, in una via di Selvazzano, in un parcheggio pubblico di Oriago e in via Vigonovese a Padova. Gli investigatori hanno anche trovato il sito internet dove il 39enne vendeva i pezzi delle auto. Incredibile, no? Uno va a riprendere la macchina e la trova smontata. Abbiamo parlato proprio con molte di queste vittime. Adesso andiamo a Treviso perché, come a Padova, si discute della zona rossa che è stata annunciata per via Roma dal sindaco Mario Conte. Per noi c'è Edi Caliman in diretta. A te, Edi. Direttore, buongiorno a te e ai tuoi telespettatori. Partiamo con il simbolo di quella che è via Roma, ovvero la palla di ferro che sostanzialmente divide l'incrocio che porta poi verso il centro città. Noi ci troviamo qui con Nicoletta Rizzetto da questa mattina per fare un po' un giro tra i commercianti della zona per capire gli umori che ci sono dopo la notizia appunto dell'istituzione effettiva di questa zona rossa che avverrà non tra molto tempo. Sostanzialmente quello che ci dicono, abbiamo fatto molta fatica a farli parlare, devo dire, direttore, perché tanti non vogliono più commentare la situazione che si vive in questa via, perché è salita molto alle cronache il fatto di aggressioni, di presenza dei cosiddetti maranza, direttore, i ragazzini che vanno in giro e hanno questi atteggiamenti violenti. I commercianti però ci dicono bene la zona rossa, bene i controlli, però è sbagliato chiamarla così, in questo modo si ricordano cose assolutamente negative, disincentiva in questo modo la presenza e la sicurezza in qualche modo, perché la zona rossa ricorda quella che noi vivevamo durante il lockdown, durante il Covid, e quindi in qualche modo sapere che una parte di città viene in qualche modo interdetta perché più presidiata, con più forze dell'ordine, appunto anche con delle interdizioni vere e proprie di chi può frequentarla, se già noto alle forze dell'ordine, dicono questo può portare le persone a non aver piacere di passare da questa parte, e questa è una via, direttore, che si trova tra la stazione dei treni e la stazione delle corriere, quindi molto frequentata, una zona di passaggio che i commercianti dicono stiamo cercando di settorializzare la nostra clientela in modo di portare le persone, i ragazzi in qualche modo violenti o comunque non graditi nella zona, cambiando il nostro modo di fare il commercio. Ultimamente anche con i maggiori controlli, il presidio fisso delle forze dell'ordine durante il pomeriggio e la sera sta andando meglio, ci dicono, non abbiamo piacere di commentare, fatto sta che chiedono i commercianti che vengano appunto inaspriti i controlli. Certo è che i residenti invece sono molto felici dell'istituzione di questa zona e che quindi dicono ben venga che ci siano molte più forze dell'ordine. Lo sentiremo poi anche nei telegiornali di questa sera, direttore, gli umori delle persone e di chi frequenta la zona, tanti anche i turisti in questa zona, in questa mattinata caotica e mattinata di sole. Se non hai domande, direttore, noi continuiamo con il nostro giro con Nicoletta Rizzetto.
Grazie di Calman Nicoletta Rizzetto da Via Roma a Treviso. Vediamo i titoli del Gazzettino. Pistole ad acqua per combattere i troppi turisti che affollano le città, stimolano le economie locali ma spesso sacrificano il benessere dei residenti. E poi Giulia Cecchettin, Mariella Anastasi, Giulia Tramontano, chi meritava di più di essere uccisa? Il sondaggio shock nella chat degli studenti. Era accusato di minacce e violenze nei confronti. Gravi indizi di colpevolezza relativamente ai reati contestati. È con questa motivazione che il Tribunale del Riesame di Venezia ha accolto la richiesta della misura cautelare presentata dal sostituto procuratore per l'operatore sociosanitario dipendente dell'IPAB Malanotti di Vittorio Veneto, accusato di condotte vessatorie, minacciose e sopraffazioni nei confronti di anziani ospiti della struttura e a lui affidati. La misura arriva dopo il rigetto da parte del GIP del Tribunale di Treviso che, pur riconoscendo gli indizi di colpevolezza, aveva in parte scagionato l'operatore facendolo reintegrare sul posto di lavoro. Sono 15 i casi di violenze e maltrattamenti registrati e da lui perpetrati. I fatti risalgono allo scorso anno. Dai carabinieri sono stati presi in esame testimonianze di vessazioni fisiche, verbali e materiali audio-video che incastrano l'OS. Con la decisione è stato sospeso dall'esercizio per 1 anno. Da mesi i cittadini di Villanova di Campo San Piero segnalavano la presenza di uno straniero molesto che viveva in una fabbrica abbandonata del centro del paese. La polizia locale lo ha rintracciato e lo ha espulso. Era irregolare in Italia il cittadino tunisino di 40 anni che da mesi aveva trovato alloggio in una fabbrica abbandonata nel centro di Villanova di Campo San Piero. Numerose le segnalazioni dei cittadini, da qui la richiesta di un intervento da parte del sindaco Sara Gaiani che ha attivato la polizia locale della Federazione del Campo San Pierese. Gli agenti del reparto sicurezza urbana lo hanno rintracciato e con la collaborazione della questura di Padova hanno potuto avviare le pratiche per l'accompagnamento dello straniero al centro di permanenza per il rimpatrio di Bari, dove si procederà all'espulsione dal territorio nazionale. Bambini di un asilo maltrattati, i carabinieri di Schio hanno effettuato 2 arresti. Maltrattamenti sui bimbi di un asilo nido. I carabinieri della stazione di Schio e del nucleo operativo e radiomobile, nel corso di un'attività investigativa coordinata dalla Procura di Vicenza, hanno arrestato 2 delle 3 titolari gestrici di un asilo nido privato del territorio per l'ipotesi di reato di maltrattamenti a danno di fanciulli. L'indagine è partita da alcune segnalazioni. Nella mattinata di ieri un'operazione congiunta da parte dei carabinieri della stazione di Schio e del nucleo operativo e radiomobile ha portato all'arresto di 2 donne proprietarie di un asilo nido privato nel territorio. L'attività trae origine da alcune segnalazioni che erano pervenute alla locale stazione circa delle condotte maltrattanti che venivano subite da alcuni infanti frequentanti questo asilo. I supplementi investigativi disposti dalla Procura Pubblica di Vicenza consentivano appunto di raccogliere ulteriori elementi investigativi che atti a certificare queste condotte maltrattanti nei confronti di questi bambini e pertanto si è proceduto ieri nella flagranza in coordinamento con la Procura della Repubblica all'arresto di queste 2 donne. I militari, in presenza di ulteriori episodi, sono intervenuti arrestando in flagranza differita le 2 donne per l'ipotesi di reato di maltrattamenti in concorso. Dopo le formalità di rito, le arrestate sono state poste agli arresti domiciliari in attesa dell'udienza di convalida. La Procura della Repubblica ha richiesto la convalida dell'arresto delle 2 donne per l'ipotesi di reato di maltrattamenti in concorso. Intanto sono in corso ulteriori accertamenti per la ricostruzione esatta dei fatti. Allora, servizio di Luisa Bertini, 2 minuti di pubblicità e torniamo ancora con altre notizie. State con noi. Nuovo in diretta con Focus TG, una tragedia a Cinto Euganeo, un 74enne è morto mentre stava facendo dei lavori di giardinaggio nel suo podere agricolo. Era impegnato
impegnato a sfalciare l'erba tra i suoi ulivi quando all'improvviso il trattore che stava guidando si è ribaltato. Non c'è stato nulla da fare per Armando Stefani, 74enne di Cinto Euganeo, morto dopo essere rimasto schiacciato dal mezzo. La tragedia è avvenuta ieri pomeriggio in via Pegorile, a pochi metri dall'abitazione dell'anziano. È stato un vicino di casa a dare l'allarme notando il trattore con le ruote all'insù. Sul posto sono arrivati i carabinieri, i vigili del fuoco e i sanitari del SUEM 118 che però non hanno potuto far altro che constatare il decesso del 74enne. In via Pegorile sono arrivati anche i tecnici dello Spisa dell'USL 6 per gli accertamenti. La salma è stata affidata ai familiari che ora dovranno organizzare le esequie. Sono decine gli incidenti di persone che sono travolte da trattori o da muletti e non si capisce, no? Almeno fare un roll bar sui trattori, nel momento in cui si capovoltano, possano, insomma, chi li guida possa essere in qualche modo protetto. Sono decine di morti negli ultimi 2 anni, è impressionante. E il bimbo di 6 anni investito ieri in via Giardino a Romano Dezzerino è fuori pericolo, per fortuna, però ovviamente si discute ancora sulla sicurezza stradale su una strada che non è di competenza comunale. Le fratture e i traumi sono stati pesanti e richiedono un intervento chirurgico all'ospedale San Bortolo di Vicenza, ma per fortuna il bimbo di 6 anni, investito da una vettura poco fuori di casa, ha superato la fase più critica. Ieri sera sono passato verso le 11 a trovare la famiglia che è rientrata dall'ospedale di Vicenza. Il papà era evidentemente molto scosso, ma anche assieme ai familiari, anche sollevati rispetto alla situazione del proprio figlio nipote, perché era stata, insomma, gli accertamenti avevano dimostrato che non era in pericolo di vita ed è la cosa che per tutta la giornata di ieri ci ha tenuto veramente in apprensione. Il piccolo ha una frattura scomposta alla spalla da sistemare chirurgicamente e ha perso molto sangue, ma è sempre rimasto vigile. La vettura che lo ha investito stava rispettando i 50 all'ora, cosa che in verità pochi fanno anche in presenza di curve e semicurve. In più la competenza del comune è limitata, essendo la strada in gestione alla provincia. E abbiamo questo problema, che è un problema ormai annoso, della limitare la velocità su strade sulle quali abbiamo sempre avuto il diniego di effettuare l'installazione di dossi, di rialzamenti o di altri sistemi di sicurezza. E purtroppo questo è il tema che per troppi anni ci ha limitato e ha causato questi rischi. Nella zona ci sono marciapiedi su entrambi i lati, ma non ci sono attraversamenti pedonali. Dal sindaco arriva poi una stoccata al ministro Salvini. È direttamente responsabile su quello che sta succedendo in 8.000 comuni d'Italia, perché la non decisione di far applicare l'utilizzo di strumenti elettronici quali Tutor e Velox, questa indecisione, o meglio non scelta, sta creando dei problemi anche su questo fronte. Noi sulle strade provinciali vorremmo installare dei sistemi di controllo automatico, magari non i Velox classici ma dei Tutor, che dicano: se tu superi su un determinato periodo questa media di velocità sei sanzionato. E domani a Cartigliano l'ultimo saluto a Simone Mazzocchin, il giovane motociclista che è morto in un incidente stradale a Fara. Sarà celebrato sabato mattina alle 10:30 nella chiesa di Cartigliano il funerale di Simone Mazzocchin, il 27enne che si è spento lunedì all'ospedale San Bortolo di Vicenza a seguito delle gravissime lesioni riportate nell'incidente stradale avvenuto sabato scorso ai confini tra Fara e Breganze. Nell'epigrafe la foto del giovane con la sua amata motocicletta, la sua grandissima passione. Anche sabato era uscito per un giro lungo le strade delle colline della Pedemontana Vicentina, qualche ora di svago in sella alla sua inseparabile moto dopo una settimana di lavoro. Purtroppo lungo la provinciale 69 la rovinosa caduta in un tratto di strada in discesa e l'urto violento contro il guardrail. Subito soccorso dagli amici che erano con lui e dai sanitari giunti sul posto, vista la situazione disperata, Simone Mazzocchin era stato trasportato con l'elicottero in codice rosso a Vicenza e ricoverato in prognosi riservata. Dopo 2 giorni di agonia si è spento, lasciando nella disperazione la mamma, i 2 fratelli e la sorella. Una famiglia che, seppur lacerata dal dolore, ha saputo compiere un ultimo atto di generosità e amore, autorizzando l'espianto degli organi dello sfortunato motociclista. Il servizio di Monica Smidel è una strage senza fine, si passa di funerale in funerale, tutta la comunità di Ossago si è stretta attorno alla famiglia Morello nel giorno dei funerali del giovane Filippo
morto a 22 anni il 1° maggio durante una gara di motocross nel Goriziano. Toccante la descrizione che mamma Daniela e papà Piero hanno fatto del figlio all'inizio della funzione. Se pensiamo a Filippo, ricordiamo il suo sorriso, la sua gentilezza e disponibilità ad aiutare gli altri. Siamo orgogliosi di averlo avuto come figlio. Queste parole di mamma Daniela e papà Piero, lette dal parroco Don Claudio Carniel, hanno dato inizio ai funerali di Filippo Morello, il 22enne di Orsago, morto il 1° maggio durante una gara di motocross nel Goriziano. Una tragedia che ha scosso l'intera comunità ai piedi del Cansiglio, con la chiesa parrocchiale che non ha potuto contenere i tanti, soprattutto giovani, che hanno voluto dare l'ultimo saluto al loro coetaneo dalle tante qualità. Lascia a tutti un vuoto enorme. Era un bravo ragazzo che amava la vita, amava divertirsi, amava imparare, sperimentare. Metteva passione in tutto quello che faceva e vogliamo ricordarlo così, con la felicità nel cuore. Una perdita dolorosa per tutta la comunità, come ha voluto sottolineare il parroco con queste parole. Venendo a mancare lui, vi mancherà un pezzo della vostra vita. La morte di un giovane provoca uno strappo forte, se poi anche improvvisa, ci lascia come storditi. Non si era ancora sviluppata in pieno tutta la potenzialità di bene che Filippo ha manifestato, ma i segni del suo passaggio sono ben visibili e riconoscibili in voi, nelle persone che ha avuto accanto. E proprio queste persone, al termine della celebrazione, hanno voluto salutarlo, ad iniziare dalle amicizie di infanzia ricordate davanti alla bara. Caro Filippo, quando ci siamo conosciuti siamo entrati subito in sintonia. Avevamo 11 anni ed una miriade di passioni in comune, perché Filippo era anche e soprattutto, e devo dirlo come ce lo dicevamo io e lui per darci la carica, motocross. Io ti ho conosciuto alle medie e fin dalle medie hai sempre visto le moto e parlato delle moto come la tua grande passione. E nella commozione generale, prima dell'ultimo viaggio al cimitero di Orsago, la sintesi della vita di Filippo Morello l'hanno tracciata i colleghi di lavoro. Ci hai fatto ricordare che ci è concesso stare su questa terra per un tempo limitato, che ogni giorno è prezioso, come sia importante coltivare amicizie e rapporti sani, che è importante sorridere alla vita e agli altri, che rimarranno le azioni fatte e l'aver saputo donarsi in maniera sincera. Ci manchi tantissimo. Ciao Pippo. Vabbè, purtroppo davvero non si può andare avanti così. Ragazzi falciati, morti nel fiore dei loro anni. Passiamo alla prima pagina dell'Arena di Verona, un quotidiano, il più antico quotidiano d'Italia. Clara scomparsa nel nulla a Legnago. Ci sono 2 giorni di buco, le differenti versioni fra nipote e figlia della donna, un altro dei tanti gialli del nord-est. E sono passati 10 giorni dall'incendio che ha distrutto l'abitazione di una famiglia del quartiere di Sant'Eusebio a Bassano del Grappa. Da allora è scattata una gara di solidarietà, ma c'è bisogno di trovare al più presto una nuova abitazione. All'esterno della casa della famiglia Quarteng ci sono ancora i sacchi con i vestiti bruciati, i mobili andati distrutti, le finestre colate dalle fiamme. Alzando gli occhi si intravede l'interno dell'abitazione dove tutto è andato divorato dal rogo che ha lasciato senza casa la famiglia di Sant'Eusebio. Sono passati 10 giorni dall'incendio. Da allora è scattata una gara di solidarietà con una raccolta di fondi promossa dal comitato di quartiere. C'è stato anche 150 persone ad oggi che hanno versato un contributo importante. Siamo arrivati a questo momento 10.109 euro per 150 donatori. Contiamo di arrivare a 12.000 e coprire in tal modo le spese che ci saranno. Lui ha perso tutto, compresi anche risparmi che teneva malauguratamente in casa, per cui
Va dato atto che nella sventura la gente si è dimostrata incredibilmente generosa. I soldi saranno impiegati dal quartiere per coprire le spese che la famiglia dovrà affrontare per ripartire. Tutto sarà rendicontato e reso pubblico, ma c'è bisogno di trovare al più presto una nuova casa. Hanno 6 bambini, 3 maschi e 3 femmine, i genitori sono in 8. Il papà può, per lo stipendio che ha gli assegni familiari, può certamente pagare anche una cifra abbastanza importante, diciamo, per cui si tratta di lanciare un secondo appello, oltre a quello della raccolta di fondi. Se qualcheduno può mettere a disposizione nel Bassanese un'abitazione, non è che si chiedono cose di lusso, un'abitazione che possa ospitare questa famiglia che negli anni che è vissuta qui non ha avuto nessun problema. È possibile mettersi in contatto con il comitato di quartiere Sant'Eusebio via mail oppure chiamando il numero che vedete in sovraimpressione. E passiamo alla politica, ovviamente in vista delle regionali, le grandi manovre dei partiti per trovare un candidato presidente. Intanto si sono avute le motivazioni della Corte Costituzionale che aveva sentenziato contro il terzo mandato per i governatori. Luca Zaia era a Roma ieri al Consiglio federale della Lega, dove è stato nominato vice segretario Roberto Vannacci, anche Silvia Sardone, una passionaria anti-immigrazione, e si è dovuto fare da parte il vice segretario Crippa. Vediamo. È una prerogativa del segretario scegliersi il vice e mi fermo qui, nel senso che non è che cambio identità in base ai vice segretari, cioè penso che noi abbiamo una missione che è quella di rappresentare le diverse identità di questo Paese. Vannacci o non Vannacci, Luca Zaia dice di rimanere leghista nel DNA e lo fa parlando da Roma tra un appuntamento e l'altro, su tutti quello del Consiglio federale della Lega, e questo nel giorno in cui dalla Consulta arrivano le motivazioni della sentenza sullo stop al terzo mandato, divieto che viene ribadito è subito vincolante. Non servono, per intendersi, leggi applicative né nazionali né regionali, in quanto principio fondamentale. Inevitabile quindi per i giornalisti, anche romani, chiedere al diretto interessato cosa c'è nel suo futuro immediato, visto che si voterà in autunno. In Lega c'è un mantra: il militante è sempre pronto dall'alba al tramonto. Le riserve per il governatore uscente saranno sciolte al momento debito. Per ora nessun commento, se non laconico, anche alla candidatura di Flavio Tosi come presidente, avanzata da Forza Italia. Io non leggo assolutamente provocazione, nel senso che non mi occupo di questo, saranno le segreterie a confrontarsi su questo, poi io dirò la mia opinione alla fine, come penso sia logico. Zaia che però rilancia sul fine vita ed entra a gamba tesa sugli imminenti referendum. E ricordiamo ai cittadini che perché il referendum passi bisogna che ci siano il 50% o più degli elettori che ci vada, e allora il referendum è valido. Quindi io non parteciperò alla formazione del quorum, come hanno fatto loro per altre cose, ad esempio per il mio referendum per l'autonomia. Ma le partite sono molteplici, ancora aperta quella sulla possibilità di terzo mandato per gli assessori regionali, che passa invece per i capoluoghi di regione. Il presidente Zaia e il segretario Stefani hanno detto che si deve togliere il limite dei 2 mandati agli assessori. Io sono abituato a prendere in parola quanto mi viene detto, sono uomini di parola e quindi per quanto mi riguarda verrà sicuramente tolto. Quanto al generale delle polemiche, Bulldog marcato, più che telegrafico, è lapidario. Io su Vannacci non spreco neanche un secondo della mia vita. Così Roberto Marcato. Sentiamo cosa ha detto ieri sera in un collegamento telefonico con Focus Alberto Villanova, che è il presidente dell'intergruppo Lega Lista Zaia in Consiglio regionale. La nomina di Vannacci a vice segretario, mi passi il termine, è una non notizia, perché bene o male si sapeva già dal congresso che abbiamo celebrato a Firenze. Sia la sua iscrizione alla Lega che adesso la nomina, secondo me, fanno rientrare un po' quei problemi che si erano creati l'anno scorso, i mesi scorsi con Vannacci, perché nel momento in cui ha preso la tessera, nel momento in cui sposa quelli che sono gli obiettivi della Lega, il regolamento della Lega, e anzi adesso da vice segretario federale lui dovrà far rispettare il regolamento, quelli che sono i nostri obiettivi, il primo assoluto sull'autonomia. Io credo che questo sia comunque una garanzia sul fatto che
avrà un ruolo sì importante, ma sarà anche all'interno di quelli che sono, di quello che è il perimetro del nostro movimento. Tutti noi sappiamo benissimo che le nostre regole sono abbastanza rigide e quindi credo che adesso sia più utile al partito rispetto a quando era indipendente all'interno del Parlamento europeo e quindi al di fuori delle regole che tutti noi rispettiamo. Ricordiamo che Vannacci ha preso 500.000 di preferenze alle europee, quindi esatto. Sicuramente va a intercettare una fascia di popolazione che è soprattutto sui temi come la sicurezza, sui temi come possono essere la battaglia contro il Green Deal, la battaglia contro il riarmo, sicuramente europeo, sicuramente sono dei temi molto sentiti a livello della cittadinanza e che vanno secondo me in piena sintonia con quello che è il nostro partito. A Firenze si è espresso in maniera molto netta sul fatto che lui sposa la battaglia sull'autonomia e credo che questa fosse una condizione irrinunciabile per potersi iscrivere al nostro movimento, per poter diventare vice segretario. Sì. Allora, questo era Alberto Villanova ieri sera a Focus. Ieri sera abbiamo parlato di lavoro, anche dei referendum, e di lavoro si è parlato ovviamente al congresso della CISL che si è aperto a Mogliano, sanità e residenzialità, anche altri nodi da affrontare, soddisfazione per la legge sulla partecipazione dei lavoratori alle imprese. Vediamo. In Veneto i costi crescono, la casa. L'offerta si riduce, i giovani e le famiglie fanno sempre più fatica ad accedere all'abitazione. Serve un piano regionale per l'abitare. Residenzialità ma anche sanità. Da Mogliano Veneto il segretario regionale della CISL chiede più coraggio di fronte a quello che ormai da tempo viene definito inverno demografico. Fra 12 anni il Veneto potrebbe perdere fino a 467.000 lavoratori. Invertire la rotta è la priorità, anche tassando i grandi capitali. Per Paglini una questione di giustizia sociale. Chiediamo un riequilibrio della tassazione. Oggi abbiamo le rendite finanziarie tassate al 26% e il lavoro, chi va a lavorare paga con l'aliquota marginale al 50%. Mi pare un po' squilibrata questa cosa. Peraltro il gettito IRPEF in Italia lo pagano pensionati e lavoratori dipendenti al 95%. Riequilibrio che non può non passare per precise scelte di finanza pubblica. L'assessore regionale allo sviluppo economico non ha dubbi. Immaginare di liberare risorse per aumentare la capacità di questo Paese su questioni belliche di fronte a una questione sociosanitaria che è del tutto evidente, io ci penserei 10 volte. C'è poi il fronte interno dell'autonomia, riforma che la CISL promuove, ma serve un nuovo approccio. L'autonomia e il federalismo significa garantire che i sistemi che producono continuino a crescere, a generare ricchezza da distribuire a tutto il Paese. Non significa appropriarsi di risorse sottraendole alle altre parti del Paese. Quindi crediamo che l'autonomia e il federalismo fiscale devono essere narrati diversamente. E questo all'indomani di un passaggio storico per il sindacato, l'approvazione al Senato della legge sulla partecipazione diretta dei lavoratori nella gestione delle imprese, dall'acquisizione di quote all'ingresso nel CDA, passando per il modello tedesco che prevede comitati di sorveglianza. I lavoratori avranno una prospettiva diversa, potranno partecipare all'esperienza delle proprie attività produttive, potrà essere rafforzata, anzi sarà sicuramente rafforzata la contrattazione. È una iniezione di 20 miliardi di euro per le imprese grazie ad un accordo tra Confindustria Veneto Est e Banca Intesa. Firmato un accordo tra Confindustria Veneto Est e Intesa San Paolo che porterà 20 miliardi di euro da oggi al 2028 alle imprese della nostra regione che potranno utilizzare questi soldi per investirli in innovazione e credito in un momento complesso ed incerto per le aziende. Sostenere le aziende negli investimenti che oggi sono quanto mai necessari per affrontare questa transizione tecnologica e di sostenibilità che le imprese debbono affrontare per stare nel mercato. Un protocollo presentato nella sede padovana di Confindustria Veneto Est che vincola i finanziamenti a 3 indirizzi: trasformazione digitale, transizione sostenibile e solidità finanziaria. Certamente
c'è un tema relativamente ai temi energetici, quindi l'approvvigionamento di fonti energetiche a costi che siano, diciamo, compatibili poi con quelli che sono gli aspetti della produzione, quindi questo è un aspetto importante, quindi questa transizione energetica. Tantissimo il tema di riconfigurazione, qua nel Veneto abbiamo tante imprese esportatrici e quindi riconfigurazione anche delle geografie dove andare ad esportare e anche le catene del valore nelle quali andare a inserirsi. Grande attenzione da parte di Confindustria Veneto Est per lo sviluppo digitale delle aziende del territorio. Digitalizzazione, questi sono tutti temi, intelligenza artificiali, sono tutti temi che le imprese devono attrezzarsi, organizzarsi, perché se così fanno potrebbero diventare anche opportunità di crescita per le aziende. Se non sono strutturate per affrontare questi temi potrebbero essere penalizzate le aziende. E controlli in materia di tutela della salute e sicurezza nei luoghi di lavoro effettuati dai carabinieri con 130.000 euro di multe a 12 imprese attive nel settore dell'edilizia. Da Agordo a Sette Ville, passando per Feltre, Pieve di Cadore e Cortina, controlli estesi dei carabinieri del nucleo ispettorato del lavoro con la collaborazione dell'Arma Territoriale sono stati eseguiti nelle ultime settimane nei confronti di aziende operanti principalmente nel settore dell'edilizia. Gli accertamenti però hanno interessato anche pubblici esercizi, commercio e industria manifatturiera. Al centro dell'attività ispettiva la verifica della regolare occupazione dei lavoratori, oltre al rispetto della norma in materia di tutela della salute e sicurezza nei luoghi di lavoro. I risultati sono stati puntuali. A Feltre è stata sospesa l'attività di un negozio di rivendita di biciclette per avere impiegato in nero un lavoratore privo di qualsiasi copertura assicurativa e previdenziale. Durante l'accertamento l'uomo è stato individuato dai militari nell'officina del negozio mentre svolgeva mansioni di riparazione di biciclette. Numerose le violazioni in tema di sicurezza riscontrate complessivamente in 12 aziende, tra cui 3 cantieri edili, 2 officine meccaniche, 3 esercizi commerciali, un centro estetico, 2 aziende manifatturiere e un bar. Tra le sanzioni contestate, l'omessa formazione del responsabile del servizio di prevenzione e protezione, la mancata individuazione del preposto, l'omessa formazione dei lavoratori e conseguentemente la mancata sorveglianza sanitaria. Complessivamente le sanzioni combinate ammontano a circa 130.000 euro. Le violazioni, hanno precisato in giornata i carabinieri del comando provinciale di Belluno, non sono riconducibili a cantieri edili legati alle Olimpiadi. Servizio di Tiziana Bolognani, andiamo in pubblicità e torniamo subito. Un anno fa l'alluvione che mise in ginocchio la frazione di Castelnuovo di Isola Vicentina. Per noi ci sono Luisa Bertini e Simone Squarcina. Isola Vicentina ha un anno dell'alluvione che nella notte tra il 15 e il 16 maggio dello scorso anno l'Orolo ruppe gli argini e mandò sott'acqua tutta la zona di Castelnuovo. Ricordo numericamente 600 furono le famiglie danneggiati 400 gli edifici e 27 le persone che dovettero abbandonare temporaneamente le proprie abitazioni. Di lì tutti i lavori di ripristino, sia quelli attivati immediatamente dalla protezione civile, da tutti i volontari che arrivarono qua ad Isola Vicentina. Ad un anno, ne parliamo con il sindaco e con il vice sindaco, si fa un po' il punto della situazione su quelli che sono i fondi arrivati e i lavori. Sì, è un anno per commemorare, ma proprio per fare il punto della situazione, non per celebrare qualche cosa, ma per dire che le risposte che sono state date finora al territorio sono sicuramente concrete e hanno affrontato le tematiche importanti, quella del ripristino degli argini prima di tutto da parte del Genio Civile, con un grande investimento anche in termini di tempo per rinforzare gli argini e evitare che una nuova piena possa creare altri problemi, ma rimane il grande tema dei risarcimenti ai privati che devono ancora essere quantificati nel totale e poi riconosciuti. È chiaro che è una ricognizione delicata e
anche l'utilizzo delle risorse che sono state stanziate finora dal governo sono state investite maggiormente nel recupero di quelle che sono state le attività di ripristino messe in campo dalle amministrazioni comunali, ma molto c'è ancora da fare, ed è per questo che siamo qui oggi, anche per richiamare alla rendicontazione e poi al riconoscimento dei danni dichiarati dai privati che stanno ancora attendendo risposte importanti dalle istituzioni. Altro tema fondamentale è quello relativo ai ponti. Lei prima parlava di una fragilità del territorio e dei ponti e poi dopo di chi ne fa le spese. Sì, lo stiamo vedendo anche nei recenti eventi in altre zone non lontane da qui. A meno di un anno da quell'evento da noi, i ponti, le infrastrutture hanno bisogno di essere attenzionate maggiormente, sono strutture che hanno le loro età, le attività probabilmente di prevenzione che sono state portate avanti negli anni, nei decenni, non erano adeguate, non sono state rispetto anche ai nuovi fenomeni che stiamo affrontando, intensi, sempre più frequenti, e quindi una fragilità del territorio che non tocca solo i ponti ma anche i tanti pendii e tanti piani inclinati, no? che sono a monte della pianura, e quindi un'attività di prevenzione ma anche di misurazione e anche una capacità di prevedere. Noi quella notte tra il 15 e il 16 maggio dell'anno scorso fummo sorpresi da un'alluvione. Non ci fu detto che sarebbe stata una quantità di pioggia tale per cui ci sarebbe potuta essere un'alluvione, quindi anche i modelli predittivi hanno bisogno di essere revisionati, aggiornati per consentire poi agli amministratori del territorio di poter dare risposte, e questo dovrebbe passare attraverso una governance del territorio che non spacchetti le varie competenze per quello che è tanto l'attività di prevenzione e tanto l'attività di intervento poi. Ecco, e proprio a proposito delle attività di prevenzione c'è il monitoraggio anche, state valutando un sistema di monitoraggio condiviso con i cittadini? Sì, stiamo lavorando per un sistema di monitoraggio del livello delle acque, l'hanno richiesto anche più di 320 firme che ci sono arrivate da parte dei cittadini della frazione di Castelnuovo. Sarà un sistema integrato, permetterà di controllare sia il livello dell'acqua in tempo reale, sia monitoraggio, quindi anche per la parte dei tecnici, della protezione civile da parte nostra, e una webcam puntata sul ponte che vedrà anche in tempo reale con delle immagini il livello dell'acqua, e questo sicuramente ci permetterà anche di collegarlo poi a una sirena che eventualmente, superate determinate soglie di allarme, può partire, quindi con un avviso sonoro. Ecco, ultima richiesta che arriva dal territorio è proprio cambiare la struttura di questi ponti che ostruiscono il passaggio dell'acqua, cioè? Sì, questi ponti, il ponte di Castelnuovo e anche quello di Santa Maria e di San Rocco, che sono a monte di Castelnuovo, sono tre ponti che non sono a campata unica, quindi presentano la stessa identica problematica, e quindi l'ipotesi di sostituire questi tre ponti con un investimento stimato dall'ufficio tecnico che va oltre gli 11 milioni di euro. Ecco, io ringrazio il sindaco e il vice sindaco per essere stati con noi. Grazie a Luisa Bertini. Torna intanto il win-win, un mese di sport e di solidarietà, ricordando un nostro grandissimo amico Sammy Basso. 11 edizioni, 27 aziende del territorio per un totale di 10.000 dipendenti, 17 serate di sport e solidarietà e una maratona di 10 km dedicata a Sammy Basso. Sono numeri importanti quelli del win-win, il torneo interaziendale più atteso dell'estate, che torna anche quest'anno con una lunga serie di appuntamenti. Si parte il 6 giugno per arrivare all'11 di luglio dopo quasi un mese di sport ed eventi. In ballo, come sempre, i tornei che trasformano Rosà nella capitale dello sport estivo del Bassanese. Ma quest'anno ci sarà anche una maratona di 10 km dedicata alla memoria di Sammy Basso, una figura indimenticabile anche per il win-win. E non è tutto. Quest'anno infatti andrà in scena anche il win-win senza frontiere, ovvero una giornata dedicata a giochi e gare divertenti e diverse dal solito. La prima è il win-win senza frontiere. Abbiamo inserito una nuova attività, un preview in cui cerchiamo di coinvolgere quelli che non partecipano di solito alle tradizionali discipline del calcio, del volley, della corsa, quindi saranno dei giochi semplici che potremo fare tutti e ci divertiremo, cioè è finalizzato a divertirsi veramente e prendersi un po' in giro.
La seconda invece ci riporta, anzi tiene con noi Sammy Basso. Lo tiene con noi perché lui ha sempre partecipato alle edizioni della Win-Win 10, da 10 km di corsa, e quindi quest'anno abbiamo deciso di intitolarla a lui, dedicarla, e quindi ecco, porterà sempre, in accordo anche con i genitori e con la sua associazione, il suo nome alla nostra gara. Il torneo è come sempre legato a doppio filo alla solidarietà e il ricavato verrà devoluto all'associazione Le Scarpette delle Formichine, che sosterrà progetti di inclusione e realtà associative impegnate nel sociale. Il Win-Win nasce per questo, nasce per poter dare supporto, per poter dare solidarietà, per far sì che determinate associazioni possano essere sempre più supportate da quello che facciamo qui al Win-Win. Il win-win non esisterebbe senza i volontari che rendono possibile questo evento così importante. I volontari sono fondamentali all'interno del torneo, infatti tutto lo stand gastronomico e tutta l'organizzazione che sta dietro al torneo si basa sul volontariato, e quest'anno insomma cerchiamo di arrivare almeno a un centinaio di persone. L'anno scorso eravamo a 104, 105, quindi magari battiamo il record quest'anno. Servizio di Ferdinando Garavello, capo della redazione di Bassano del Grappa. È tutto per oggi, ci vediamo stasera a Focus alle 21:15 e grazie ai nostri registi Tony Esposito e Italo Morau. Buona giornata, arrivederci.